Un bianco vattato dal sapore natalizio risveglia la provincia di Brindisi nel giorno di San Valentino. La neve soffiata sul Salento dalla Russia non risparmia il capoluogo, che si ritrova insolitamente imbiancato sin dalle prime ore del mattino. Nel parco del Cillarese le papere non sembrano preoccupate dalla temperatura e passeggiano sul bordo dello stagno. Sulla tangenziale il traffico scorre lentamente, ma senza particolari difficoltà. Lo spettacolo del castello di Mesagne è ricoperto di neve. Toglio il fiato. Una coltre copiosa si posa lungo la statale 16 che da Brindisi porta a San Vito dei Normanni. Bello più che mai il borgo di Serranova. Magica l'atmosfera che avvolge il castello di Oria e quello di Caro Vigno. Suggestivo il palazzo imperiale di Latiano, incorniciato dai fiocchi. La neve rende ancora più bianca del solito Ostuni e regala un'atmosfera speciale alla piccola frazione di Tuturano. Anche Francavilla vive il suo speciale San Valentino con le strade e le piazze imbiancate e una coltre ovattata avvolge dall'alba San Michele Salentino. Spargineve in azione a Fasano, soprattutto sulle strade che si arrampicano sulla selva. La neve ha bloccato nella mattinata di domenica l'aeroporto di Brindisi con alcuni voli dirottati verso quello di Bari. Chiusi i cimiteri cittadini del capoluogo di Tuturano e di Mesagne. La costa è spazzata dal maestrale, anche il mare diventa bianco, forse per solidarietà. Ma è la neve a rendere speciale questa giornata. I bambini giocano divertiti e gli innamorati realizzano irripetibili pupazzi riscaldati dal cuore.